in occasione del 24 marzo, la giornata per la promozione della lettura qui in Italia, noi di Libreria Canova abbiamo deciso di consigliarvi un saggio e una narrativa per potervi avvicinare al piacere della lettura stessa. Io in particolar modo vi consiglierò il post Le cose spiegate bene, l'ultimo volume uscito, quello dedicato completamente alla geografia. Perché ho deciso di prendere questo libro? Perché la geografia in Italia è una delle materie che viene più bistrattata all'interno della nostra cultura generale e specialmente nell'ultimo periodo ha subito una riproposta a livello di popolarità tramite il concetto di geopolitica, che però all'interno dello stesso libro questo concetto viene rivalutato. Questo è un libro che va a trattare la geografia in tutti i suoi ambienti, va a trattare la geografia fisica, quindi con l'invenzione della latitudine, con l'invenzione della longitudine, le cose fondamentali che conseguono a queste invenzioni, perché sono state inventate, va a raccontare le capitali, perché alcune capitali hanno dei nomi difficili, perché alcune capitali sono nate, capitali di successo, capitali di insuccesso. Grande classico esempio in questo caso è Brasilia, fondata negli anni 50 in Brasile per spostarla da Rio de Janeiro, un progetto del governo brasiliano che è stato un mezzo fallimento perché la città risulta sfitta. All'interno viene sempre riproposto comunque un'analisi semplice e coerente di tutti quelli che sono i concetti più importanti riguardanti la materia. In particolar modo, come vi accennavo prima, viene spiegato che cos'è la geopolitica, questo termine che abbiamo sentito utilizzare tante volte all'interno della diciamo, nel mondo giornalistico per quanto riguarda il conflitto tra Ucraina e Russia, e in realtà è una materia molto più complicata. Geopolitica è un approccio particolare che è fatto soprattutto dai tedeschi a fine dell'Ottocento e che adesso è diventato un sinonimo di relazioni internazionali. Qua nel post, le cose spiegate bene, il volume dedicato alla geografia, invece andiamo a riportare il termine al concetto originale, ovvero un concetto che va a spiegare come in teoria l'ambiente circostante, la natura fisica, le montagne, i mari, le culture dovrebbero andare a influire in maniera diretta a quelle che sono le scelte politiche dei paesi. Questa sarebbe la geopolitica. In realtà adesso viene utilizzato come termine per relazioni internazionali. Di conseguenza, tuttavia, in questo volume, oltre a questo concetto spiegato molto bene, andiamo anche a toglierci tutte le curiosità riguardanti proprio il mondo geografico, i monti, come sono fatte le carte, come appunto vengono scelti i nomi delle capitali, che cos'è la geopolitica, i più importanti geografi del mondo e tutte curiosità e concetti che magari abbiamo studiato alle elementari e alle medie, ma che poi abbiamo perso nel tempo. Dopo il mio collega Pier Alberto, io ho fatto per voi una selezione dagli scaffali della narrativa, che è il settore di cui mi occupo qui alla Libreria Canova. Ho scelto per voi La bella confusione di Francesco Piccolo, editore Einaudi, è uscito da pochissimo e secondo me è un libro che merita di essere letto per vari motivi. Il primo è che è una scrittura molto fluida e scorrevole, quindi già quello per chi magari è un po' in restio alla lettura o in difficoltà aiuta, diciamo. Il secondo motivo è questa bellissima copertina con Claudia Cardinale che aiuta. Claudia Cardinale è in copertina proprio perché il libro tratta di Fellini e Visconti, quindi il periodo d'oro del cinema italiano nel quale i due famosissimi registi giravano, uno Otto e mezzo e uno Il Gattopardo, e la Claudia Cardinale recitava in entrambi i film, quindi diciamo si barcamenava tra un set e l'altro. E Piccolo ci porta negli anni meravigliosi dell'Italia, degli anni 50 e 60, quindi tra questi due grandi registi, grandi rivali, rivalità insomma che fu un po' anche creata diciamo a tavolino forse, ma diciamo rispecchia un'Italia che forse non vediamo più ma di cui ci piacerebbe tanto tornare forse. È un libro che oltre a parlare di cinema, quindi a tutti gli appassionati del genere, parla molto anche della società dell'Italia, di come il cinema rispecchiava i valori di quell'epoca, ma anche di insomma quello che sarebbe forse voluta essere la società, non so, insomma, quindi sicuramente valido e meritevole. È un libro che parla a tutti, secondo me, ai sognatori come Fellini o a quelli più razionali come Visconti, quindi vi invito a leggerlo con tutto il cuore, insomma, e buona lettura.